velocità. Solo pura velocità. Un vincitore, 17 perdenti. I perdenti io me li mangio a colazione. Colazione. Forse avrei dovuto fare colazione, ora mi sentirei meglio. No, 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 no. Resta concentrato. Velocità. Sono più che veloce, sono più che rapido. Sono una saetta. Eccoci qua ragazzi, allora abbiamo ottenuto un terzo posto, 1.39 132, molto più veloci di Vettel, potete vedere. Allora abbiamo un primo settore mostruoso, 24 e 648, un secondo settore ottimo, abbiamo girato pure meglio di Hamilton, guardate il secondo settore, un terzo settore pessimo. Però davvero, nel complesso, se riesco a concentrarmi e a girare per bene, senza andare a sbavare, l'assetto ci permette di ottenere una buona posizione. Quindi se siamo riusciti a ottenere questo assetto, questa terza posizione con questo assetto, possiamo davvero anche fare meglio, perché secondo me, se riesco a concentrarmi anche in quei piccoli errori che ovviamente commetto ed evito di farli, forse riusciamo a prenderci anche la seconda posizione. Comunque siamo arrivati quarti, Qui perché al finisce solito la Q1 e a sorpresa uno dei nomi in zona eliminazione è quello di Daniel Kvyat. Ci si aspettava almeno che arrivasse alla Q2. Difficile sessione per il russo. va bene. Vediamo adesso ragazzi la seconda sessione di qualifiche qui in Malesia a Sepang. Perfetto, pioggia, ed eccoci arrivati ai problemi. Abbiamo un po' di pioggia, quindi vediamo un po' come regolarci. Io direi di mettere delle gomme intermedie, visto che piove, sempre però 40 gradi. Infatti qui Malesia, Singapore, questi posti molto umidi creano appunto questi problemi. Però forse se ci sbrighiamo riusciamo a girare con il set di gomme morbide. Vediamo se possiamo gettarci. Adesso al solito concentrazione ragazzi, così voi potete anche imparare il circuito insieme a me. Dai, avanti, siamo i primi a girare. La pista sarà gommata al punto giusto, visto che abbiamo girato un quarto d'ora fa. Avanti, partiamo. C'è pioggia, infatti le nuvole in cielo si vedono che stanno arrivando là in alto a destra. Adesso mettiamo un po' di carburante grasso. Vai! Devo riuscire a girare come ho girato in precedenza. Si parte, vai! Bene, vediamo ragazzi cosa siamo in grado di fare. Bene. Ogni tanto c'è qualche scatto, ma ve l'ho detto, il gioco è pesante, la mia scheda video ormai è un po' vecchiotta. Ma non male. Vediamo ragazzi. Oh, 38. Fantastico, hai registrato il miglior tempo. Abbiamo girato anche meglio della Q1. Faccio un altro giro.
Bene ragazzi, 1.38 e 955. Speriamo di tenercelo stretto questo tempo anche nella Q3. Ve l'ho detto ragazzi, io posso fare anche di meglio, perché ho sbavato tantissimo nel terzo settore. Però ho sbagliato tantissimo, ma primi, al solito Hamilton ci castiga. Hai un distacco di 3 decimi da Felipe, sei sotto di 3 decimi. Felipe è in prima posizione. Wow. Quarto posto. Frena di più in curva, scaldiamo i freni. Vediamo un po' ragazzi come andrà questo giro. 1.37, 1.38. Niente, un decimo più avanti. Però non male, un ottimo giro anche questo. Ne faccio un altro tanto per dare del filo da torcere agli altri. Vai. Ottimo. Vedete, miglioro ogni giro che passa. Davanti abbiamo... chi è quello? Button. Avanti, avanti, avanti. Vai, vai. Ah, siamo andati davvero molto lenti stavolta. Ricciardo il giro più veloce. Wow. Ecco, 3 decimi in meno rispetto alla sessione, al giro precedente, all'edizione. Ve l'ho detto ragazzi, non è sempre semplice girare nella stessa maniera, anche perché ogni tanto il gioco dà qualche laggata, quindi ecco come adesso e mi viene complicato girare per bene, ecco. Purtroppo ho sempre 60 fps, però non riesce sempre il gioco a tenere al massimo, ecco, ci sono dei cali di fps mostruosi, però a volte quando si sta calmo il gioco si riesce a giocare per bene. Attenzione, intanto 1.33, ecco questo giro abbiamo fatto un po' pietà, abbiamo perso un secondo. Ecco, 7 decimi, però siamo riusciti al solito a ottenere una buona prestazione. Vediamo un po' com'è andata. Ci aspettavamo. Perfetto, siamo al quarto posto. Vediamo un po'. È sempre che sbaglio, perché una volta nel vecchio Formula 1 premendo Y si riusciva ad andare avanti. Via. A lei. Perfetto. Vediamo se possiamo andare nelle informazioni della sessione e procedere. Probabilità di pioggia dopo un inizio asciutto. Meno male. Quindi con la pioggia sicuramente il nostro tempo di 1.38 ci dovrà aiutare. Ecco, addirittura io penso che la terza sessione di qualifica sia necessariamente... ovviamente col bagnato. Gira anche Raikkonen e Vettel. Girano Raikkonen e Vettel per riuscire a prenderci la posizione. Intanto tra poco arriverà un bel temporale. Siamo riusciti però davvero a ottenere questa ottima quarta posizione. Vediamo un po'. Intanto la temperatura si è un pochettino abbassata. 2 minuti alla fine. Vediamo un po' come abbiamo girato. Non abbiamo fatto miglior settore, però 24.600, 33.888. Sì, davvero abbiamo girato nel secondo settore meglio di altri. Bene. Che prova deludente da parte di Fernando Alonso. Avrebbe potuto partire da una delle prime 10 posizioni domani, invece fuori alla Q2. Bene, però un quarto posto davvero importante. Avanziamo ragazzi. E come ovviamente volevasi dimostrare, arriva la pioggia qui nel nostro circuito di Sepang e dobbiamo adattarci con le gomme intermedie. Quindi ragazzi, pronti per l'ultima sessione, cerchiamo di andare in pista con tutta la foga che abbiamo, vediamo un po', speriamo in nessun lag da parte del gioco. Eccoci, pronti.
Adesso sarà dura perché io col bagnato non è che sono granché. Quindi attenzione, mettiamo la miscela grassa e pronti ragazzi a partire. Avanti, queste sono piogge sicuramente molto calde che non creano, diciamo, grossi problemi alla pista, perché, anzi creano grossi problemi alla pista perché la temperatura non è che scende di tanto, però sempre 3-4 gradi li recuperiamo. Avanti, vediamo un po' quello che riusciamo a fare. Olè, lo spazio di frenata aumenta, ecco, mi ci devo abituare. Questa pioggia leggera durerà almeno per 20 minuti. Bene, quindi non abbiamo possibilità di girare con le gomme morbide, dobbiamo accontentarci delle gomme intermedie. Avanziamo. Vai, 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 vai. Vediamo un po' come va. Wow, rischiavo tantissimo. Ricordate ragazzi che i cordoli col bagnato devono essere evitati come la peste. Vai. Wow. Abbiamo un pochettino pulito le gomme. Wow. Come è dura da tenerla. Da tenere. Vai. Cerchiamo di non accelerare sul cordolo perché davvero perdiamo trazione. Meno male che abbiamo preso solo l'erbetta. Wey, attenzione. Ci sono i monzoni lì in alto. Niente DRS. Vai, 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 vai. Vediamo 1,41 adesso. Wow. 43, 44, 45. Ragazzi, non è che ho girato male, 1,46 600. Splendido, hai appena registrato il miglior tempo. Vediamo se riusciamo a migliorare qualcosina. Veramente in questo giro non sono andato molto male. Siamo andati un po' lunghi. Adesso però davvero non ho davvero sbagliato quasi nessuna curva. Le ho prese tutte tranquillamente. È che la macchina è un po' dura da tenere perché con questa aderenza diminuita davvero è un'impresa. 5 decimi in meno. Wow. Mamma mia. Vai. Cerchiamo di dare del mio meglio. Slitta la macchina. Forza. Abbiamo un assetto perfetto. Potevamo partire dalla quarta, quinta posizione. Invece così chissà dove andremo a finire. Perché il nostro assetto ragazzi era necessariamente da asciutto. E io in previsione che la gara sia in asciutto voglio lasciare questo assetto. Non voglio mettere l'assetto da bagnato, aumentando quindi l'aderenza. Dai, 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 dai. E la stabilità. Niente, purtroppo mi ho girato malissimo stavolta, ma non è colpa mia. Sto cercando di dare del mio meglio. Vai. No. Vai. Niente ragazzi, mi sa che dovremmo rientrare un attimino perché davvero la macchina ha dato... Anzi, voglio fare un ultimo giro proprio per testare un po' al massimo questa macchinina. Avanti, qua il DRS non si può attivare, la miscela è sempre grassa. Niente, stavolta 1,50. Ma dove li ho persi tutti questi secondi? Siamo in pole position. Sì, sì, ho capito. Avanti, siamo gli unici a girare però. Dai, dai, dai. Niente, la macchina se ne va per i fatti suoi. Ci sono pozzanghere enormi. Vai, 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 vai. Io intanto un paio di giri così me li faccio per stare tranquillo. Poi magari se smette. Oh, wow. Mamma mia ragazzi. Ed ero addirittura in ritardo di 1 secondo e 5. Mamma mia, attenzione, niente, non riesco più a tenerla la macchina ragazzi. Torniamo al garage, meno male che abbiamo fatto quel giro di 1,46 600. Niente, dobbiamo attendere, mancano 6 minuti. Vediamo un po'. Sta girando solo Raikkonen, Hülkenberg, Ricciardo, Hamilton pure, va bene. Ancora pioggia per 10 minuti, quindi niente.
Vediamo un po', ragazzi. Oh, speriamo bene. Pioggia ancora per 20 minuti. Prima posizione. Stai andando alla grande, ben oltre le nostre aspettative. Stanno girando finalmente. Attenzione. Ho fatto bene allora a uscire presto, perché poi la pioggia si sarà intensificata e quindi avranno avuto dei grossi problemi. Meno male. Bene. Bene, bene. Ragazzi, siamo riusciti un pochettino a fregare il gruppo, non so perché, ma siamo riusciti a uscire proprio nei primi minuti di qualifica. La pioggia, infatti avete visto nel primo... E così finisce la sessione di oggi con un... Avete visto, ragazzi, la pioggia nel primo giro non era così intensa. Infatti siamo riusciti a registrare un tempo di 1:46.600. Col passare del tempo... gara con la pioggia. Poi col passare del tempo, ovviamente la pioggia si è intensificata fino a diventare la pioggia che vedete adesso, che potete vedere che è mostruosa. Infatti abbiamo proprio le gomme da wet, le gomme da bagnato. Siamo stati così furbi da girare il primo giro 1:46, il secondo l'abbiamo fatto 1:48, l'altro 1:50, perché la pioggia stava diventando sempre più presente nel circuito. Partiamo dalla prima posizione, ragazzi. La gara ve la farò vedere nei prossimi giorni. Intanto godetevi questi due gameplay o questo gameplay che uscirà fuori. Alla prossima avventura. Ciao a tutti.